è l'alba di un nuovo giorno qui in Kenya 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 siamo gli unici sopravvissuti di un cataclisma devastante in Kenya ma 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 Sta avvicinando l'uragano, vi faremo sapere al più presto quando avremo altre notizie. Comunque intanto sappiamo che ha preso figlia, una ragazza bionda. Un bel giorno ti accorgi che esisti, che sei parte del mondo anche tu. Non per tua volontà, e ti chiedi chissà, siamo qui per volere di chi. Poi un raggio di sole ti abbraccia, i tuoi occhi si timbondi. E ti basta così, ogni dubbio va via, e i perché non esistono più. E' una giostra che fa questa vita è. Gira insieme a noi, e non si ferma mai. La zappa del leone. E' una giostra che non si ferma mai. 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 A presto. Che bello fai rinoceronte? Bra, dove stiamo andando? Stiamo andando a controlling. Che freddo! Che freddo! Ci sono un buon giorno! Che rinascerà In un fiole Che mi nemmeno Credi che ogni cosa ti appartenga La terra e ogni paese dove vai Ma sappi invece che ogni cosa al mondo È come te Ha uno spirito per te Ti pensi che sia giusto per questo mondo Pensare e comportarmi come sé Ma solo se difenderai la vita Scoprirai le tante cose che non sai È un uomo che cammina sulle acque Un uomo che cammina sulle acque Cadrò Allora il safari blu è un safari marittimo Marino Mangeremo aragosta Sì una tranquillissima gita al mare Non è così Questa è bollissima Capitano Sparro La terra della Bambania Che chiaramente ha colpito Alcuni dei partecipanti di questo viaggio Iniziere da Cecilia Che ha il male di collo Il colo l'unico Roza Nonino Pug eles Quelle Caro Uh Naturale Portima central Ma Me Ma Ma Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.